Noi di Rete Veneta oggi lanciamo un'idea, una proposta, una sfida al sistema politico. Istituire una volta per tutte il vincolo di mandato, una battaglia che crediamo sacrosanta, per cui dal parlamentare fino al consigliere regionale a quello comunale, chiunque sia eletto con un partito ha sì diritto di cambiare bandiera, ma ha una condizione, e cioè quella di dimettersi dalla carica che sta ricoprendo proprio grazie al mandato popolare ottenuto nelle liste del partito che lascia. E questa, attenzione, è un punto fondamentale: i voti appartengono al popolo, non ai politici, diciamolo una volta per tutte, per cui nessuno può appropriarsi dei voti degli elettori per scaraffarli allegramente da un partito all'altro come se fossero un patrimonio personale. Altrimenti si va incontro a due pericoli. Il primo, che una fazione politica, non riuscendo a far eleggere i propri candidati, li vada ad acquisire da altre fazioni politiche, avversarie o peggio alleate, come è capitato a Vicenza con Fratelli d'Italia, che alle urne nel 2018 raccolsero appena l'1,67% dei consensi, ma poi nel tempo sono andati ad acquisire 3 consiglieri comunali della lista dell'amico Francesco Rucco e 2 del partito alleato, la Lega. Questo fa sì che una fazione che ha raccolto pochi voti potrebbe diventare il partito di riferimento, il primo partito di maggioranza, indirizzando così le linee programmatiche di governo e costringendo il sindaco ad adeguarsi, perché si dispone della forza necessaria per metterlo in minoranza o peggio per farlo cadere. In questo modo viene sovvertito letteralmente il risultato elettorale, e qui si insinua il secondo pericolo, cioè che i cittadini, visto che il loro voto non incide, decidono di non andare più alle urne e quindi che cresca la sfiducia verso le istituzioni. La democrazia si fonda sulla partecipazione dei cittadini, quindi se aumenta l'astensionismo, beh, passatecelo, siamo un paese un po' meno democratico. Per questo proponiamo di restituire agli elettori ciò che gli appartiene, il voto, e l'unico modo per farlo è il vincolo di mandato.